Grazie cari amici, benvenuti di nuovo a questo appuntamento. Grazie. Benvenuti a questo appuntamento di nuovo. Ho qui una lettera della signora Pina che vorrei leggervi testualmente. Dunque, per la serie I mestieri, te li do io i mestieri, ci ha scritto la signora Pina. Vi leggo testualmente. Vi leggo. Dunque, dov'è l'inizio? Dunque, caro Grillo, sono disperata. Mio figlio, da quando ha visto JR, non capisce più niente, vuol diventare un petroliere. Mi sta scavando un pozzo in cucina, non so come fare, aiutami tu. Esiste, c'è scritto qua, esiste una scuola per diventare petroliere e se sì, puoi indirizzarmi tu dove devo rivolgermi? Grazie, saluti, tua Pina, per sempre, e a Cetriolato. Dunque, cara signora Pina, per diventare petroliere rimanendo in Italia è difficilissimo, perché quasi tutti i petrolieri non vivono più in Italia, a meno che uno non sia anche generale della finanza. Però io suggerirei alla signora Pina, che per un mestiere petroliere è quasi impossibile, di accontentarsi. Il figlio può diventare benissimo, non so, un benzinaio. Il benzinaio rischia meno e forse guadagna di più. Dunque, il benzinaio. Dunque, il benzinaio sembrava dovesse scomparire per l'avvento delle macchinette, sai, quei self-service, alcuni detti self-serve, che sembra che vai lì, c'è pieno di donne delle pulizie che te le prendi, self-serve. Self-serve, sono quelli con le macchinette che vai lì con le 1000 lire, che devi avere delle 1000 lire di uno stirato, devi tenerle, ferma, devi tenerle in tasca così e non muovere la gamba, cammina. Dovrebbero metterci dei ferri da stiro in quelle macchinette, che metti perché se c'è una pieghettina, metti le 1000 lire, te le ritira indietro. Poi c'è gente, specialmente in Liguria, convinta che quando finisci le 1000 lire nell'automatico, un po' ne rimanga nel tubo. Allora prendono il tubo, si spremano anche la colonnina, l'ultima goccia ci vuole. Dunque, ma non esiste strumento moderno che possa soppiantare il benzinaio. Il benzinaio è lui, come te lo fanno vedere nella pubblicità, IP Shell, sai, sti benzinai li vedi con la tuta di Armani, che per ore e ore sotto il sole nella piazzuola così. Arriva la prima macchina, lui li guarda come dire, eravamo un po' in pensiero. Eravate già in riserva, eh? Arriva lì, pulisce la macchina, fa il pieno, cambia l'olio, la lucida tutta, quant'è? Niente, anzi tenga questa torta di mele per i bambini e si rimette così. E va. Noi vi proteggeremo. Nella realtà com'è il benzinaio? Arrivi di notte, non so, sull'autostrada, non c'è nessuno. Vedi una lucina in quei supermarket che hanno i benzinai, perché hanno dei supermarket dove vendono estintori a pioggia, nel senso che se non piove non ti si estingue niente, occhialini col faretto, porta volante, il coprivolante di pelo per viaggiare in agosto. Hanno delle cose incredibili. Cassette di Tony Astarita, l'ultimo successo di Ernesto Bonino, c'hanno tutto. E loro hanno una brandina lì. Tu arrivi di notte, suoni P, arriva lui, cosa c'è? Che sembra uno che stia parodiando un benzinaio, in realtà è un assassino, perché cosa c'è? Tu allora ci senta, per cortesia, mi dà un'occhiata alle gomme. 1, 2, 3, 4 ci sono tutte. Che ti rimane un po' sconcertato. Fermi ragazzi. Poi dici, vabbè, mi faccia il pieno. Ora, vi ricordate fare il pieno? Voi magari siete giovani, ma 10 anni fa, 15 anni fa, fare il pieno, arrivavi dal distributore, mi faccia il pieno. Quanto? Ma mi faccia 3.000 lire. Lei sì che è un signore. Mettevano la pompa automatica, andavano a mangiare, perché era lento, faceva 920, 930, arrivava, chiudeva. Adesso mi fa il pieno, c'è il digitale,
mettono la bomba, 82.000. E poi il concetto di pieno del benzinaio non è un pieno normale, è il concetto di stracolmo, perché loro, arrivati a 18.500, vogliono arrivare a 20.000. Non ci sta più. Come la macchina che si gonfia. Io ho visto una macchina che si è girata, la smetta, maleducato. E loro no! Inzuppano da tutte le parti. Impregnano il passeggero. E poi provate a farvi pulire il vetro da un benzinaio. Sì, a parte che ce l'hai sempre sporco il vetro, ma non c'è un benzinaio che arriva lì e ti pulisce. Meno male, perché se ti pulissero il vetro con lo straccio che hanno, ce l'avete il presente che straccio hanno? Non te lo puliscono, te lo fondono, perché non è uno straccio, è una cosa che sta lì sulla colonnina che cammina, un alieno. Che straccio? Il tuo straccio, quello che hai in macchina, come vede quello straccio lì, ti dice da domani mi chiami Fulara. Aia, abbiamo finito. Aia, anche questa volta. Estraiamo da Ugo la massima di questa volta è felicità è un distributore automatico che si incanta. Beppe Grillo. Ciao a tutti!